È stato presentato alla Biblioteca Comunale di Fontanelle il libro dell'avvocato Giacomo La Russa, I sepolti vivi sulla rivolta della Ciavolotta, una storia vera sul licenziamento di alcuni lavoratori per esigenze di bilancio. Da qui la legittima e sacrosanta protesta con l'occupazione della miniera Ciavolotta nel 1954 da parte di 27 minatori per contestare l'assurda decisione di mandarli a casa. Il libro è pubblicato dalla casa editrice VGS Libri di Agrigento, diretta da Graziella Pecoraro. Il libro di La Russa è stato finalista alla 9ª edizione del Premio Internazionale di Letteratura Città di Como 2022. Tutto nasce da un licenziamento con la protesta dei minatori, una storia vera che lei racconta nel suo libro. Sì, una storia vera che ho raccolto attraverso la testimonianza di un minatore a cui poi il racconto è stato dedicato, che è Giovanni Manganella, classe 1922, che qualche anno fa mi raccontò questa vicenda. Lui era uno dei 27 sepolti vivi cosiddetti, cioè di coloro che si chiusero all'interno della miniera per 5 mesi a seguito di un licenziamento alla miniera Ciavolotta di Favara. Quindi sì, lo spunto è certamente realistico, ma come ogni opera narrativa è stato poi rielaborato, trasfigurato e così via. Comunque sono veri tutti i particolari che lei racconta? Tutti i particolari, diciamo che non è un romanzo. Il nocciolo è un romanzo, ecco. È un romanzo, quindi il fondo, il nocciolo è vero, però attorno a questo spunto effettivamente realistico, che riguarda non soltanto l'occupazione ma anche il processo che poi i minatori subiranno per l'occupazione arbitraria della miniera. Vi sono tutta una serie di elementi che sono sostanzialmente fantastici e che tendono alla ricostruzione di un mondo, di quello che era il mondo di quel periodo del secondo dopoguerra, quando l'industria zolfifera siciliana subì era ormai in una fase, diciamo, di declino irreversibile. Terra che non senti, che non vuoi capire, che non dici niente, vedendomi morire. Terra che non temi, tu vuoi partire e non dici tu per farli tornare, e chianti chiani no, e chianti chiani no. Anni, Lugoris, in guerra, notti e giorno, di tu ti inganna, mettendo la luce